Pizzolato del Grande Nord Partito dei Veneti. Buonasera a tutti. Pizzolato. Allora, Paolo Pizzolato, se vuole dalla sicurezza, se vogliamo possiamo anche entrare a gamba tesa sulle porcate elettorali, cioè sulla consulta che ha bocciato. Tre passaggi. Sì, prego. Dopo se vogliamo dire... Sentendo quello che sta succedendo a artigiani e commercianti, è una cosa logicamente che lascia molto a desiderare, che fa pensare, perché io che provengo dalla Riviera del Brenta, sto ancora attendendo di vedere i miei concittadini che possono ricevere dei soldi relativamente al tornado che è passato tanti anni fa. Per cui stiamo parlando di cose che sono perfino esilaranti. 8 volte ripresentare la domanda, perché non andava mai bene il modulo presentato, sia a livello nazionale sia a livello regionale. La vergogna di poca gente che sia intervenuta in quel momento lì per vedere com'era la situazione, ed è stata una situazione drammatica per tanta gente che si è trovata completamente senza nulla, completamente senza niente. Per cui certe volte quando vedi queste cose capisci qual è lo Stato italiano, chiunque sia il governo, sia quelli che ci sono adesso, sia quelli antecedentemente che c'erano, sia quelli di anni fa, nessuno che interessa qual è la situazione del cittadino, qual è la situazione dei commercianti e degli artigiani, che sono quelli che sostengono questo paese, altro che le grandi industrie che vengono sempre vendute agli stranieri, che poi se ne vanno via e si portano via tutte. Per cui un paese che è una vera e propria porcheria, che sta proprio andando a rotoli, questo è il termine proprio esatto. Altro passaggio, chiedo scusa, no, prego. Io lo dico con molta amarezza, logicamente anche un po' di emozione, prima che parlavamo di case eccetera eccetera, tutti sanno, ho fatto diversi interventi anche qui a Focus a Rete Veneta, direttore, che io in prima persona sono uno di quelli a cui è capitato di perdere la propria abitazione, dipendente bancario. A un certo punto la tua banca viene commissariata, 20% in meno di stipendio, succedono delle cose anche a livello personale, non percepisci lo stipendio dalle regione Veneto che doveva pagarti come amministratore di Veneto e Codura certi stipendi, e ti trovi che la tua casa a 60 anni va all'asta. Cose che a livello nazionale e a livello regionale non dovrebbero mai capitare, perché capisco che un'azienda non ce la faccia più a sostenere il peso della tassazione, che è divenuto qua noi in Italia è una vera e propria porcata, non porcheria, una vera e propria porcata, ripeto, indipendentemente dal colore politico che ci amministra, ma un privato che debba perdere la casa, che possa perdere la casa vedendo la famiglia finire in mezzo a una strada, non dovrebbe mai capitare. Non penso ci dovrebbero essere dei fondi a disposizione per il privato per continuare a pagare il mutuo, ma delle possibilità di poterlo bloccare, di poterlo sospendere, di poter dimezzare le rate ogni anno dovrebbe assolutamente esserci. È un paese di una inciviltà unica, così come sono delle vere e proprie porcate a livello istituzionale chi ci amministra a Roma e chi ci amministra certe volte anche nel Veneto. Lo dico con tanta durezza e con tanta amarezza perché, avendo lavorato per 42 anni all'interno della banca, voi non avete un'idea delle abitazioni che io ho visto pignorate e delle situazioni drammatiche per tanti cittadini, ripeto, artigiani, commercianti e piccoli privati, che sono trovati di fronte a delle realtà inaudite. Se poi vogliamo passare, per ultimo, faccio il passaggio relativamente a quello che è la malavita, quelle cose lì, è tantissimo tempo, tantissime volte che io vengo qui a Rete Veneta, ormai sono decine di anni. Devo dire una cosa, tanti anni fa siamo partiti con gli albanesi che si occupavano dello spaccio di droga, sono arrivati i rumeni che si occupavano della prostituzione. Adesso in questo momento ho sentito due servizi, abbiamo sentito che chi aveva subito la rapina a Saccolongo diceva che uno parlava albanese e uno due parlavano rumeno, se non sbaglio. Un altro, il 72% dei detenuti in Italia sono detenuti di altri paesi. Vengono qui gli altri e fanno cacao di noi, fanno quello che vogliono. Ci arrendiamo di fronte alla possibilità di poterci armare perché ci viene detto che è bene di no, perché succederebbe far west, eccetera, eccetera, che prima metta, e non abbiamo nemmeno la possibilità di poterci difendere, perché così come è successo 1 o 2 anni fa quando venivamo a certe trasmissioni, che abbiamo visto il benzinaio, cosa è successo, abbiamo visto tante persone che hanno cercato di difendersi e che hanno anche ammazzato questi delinquenti, si trovano sempre dalla parte del torto perché c'è una vera e propria impunità verso chi commette il reato rispetto a chi invece cerca di difendere i propri beni, la fatica di tanti anni, la propria famiglia, la propria vita. Per cui vuol dire che questo paese ha qualcosa a livello di legge che è completamente sbagliato e che non dà possibilità al cittadino veneto italiano di potersi difendere. Guardate che questa gente ne approfitta in una maniera inaudita perché sanno che la realtà è che in Italia c'è un'impunità che rasenta la vergogna
La prima mafia che abbiamo qui in Italia in questo momento è la mafia senegalese con 100.000 iscritti che fanno cacao di noi e si siedono al tavolo delle trattative con le altre nostre mafie locali che sono passate in secondo ordine. Cioè io adesso sono succube in Italia con 60 milioni di italiani a questi 100.000 senegalesi che comandano e dove seguono lo spaccio e la prostituzione in una maniera inaudita. È vero quello che prima ha detto il cittadino, che si fanno un baffo perfino dei carabinieri perché le nostre forze dell'ordine cioè non riescono nemmeno a difendersi, perché se uccidi uno di loro vai in cerca solamente di problemi, mentre in America succede il contrario, diciamo che sono degli incivili perché ammazzano il negro, perché fanno questo, fanno quell'altro. Siamo noi gli incivili, perché non diamo la possibilità ai nostri vecchi, ai nostri anziani, alle nostre ditte, ai nostri italiani e veneti di potersi difendere. Questa è inciviltà, non il fatto di prendere e riempire di botte uno che ti viene dentro la casa e che ti vuole portare via tutto, perché tu fai sacrifici, loro sono abituati a non sacrificare nulla. E soprattutto una cosa, ricordatevi, io che ho subito 9 rapine in banca, la nostra vita per loro non vale nulla. Senta, lo diceva la mafia senegalese o nigeriana? No, è proprio quella senegalese, quella che si chiama Oaxe o Axa, non ricordo bene, mi sembra, in questo momento ha superato quella nigeriana. Paolo Pizzolato. Sinceramente è un paese per il quale si prova vergogna e anche notevolmente tristezza. Da 20 anni a questa parte, chiunque sia stato il governo, centrodestra o centrosinistra, hanno sempre cercato di fare delle riforme sulla legge elettorale. La vergogna è quella che nessuno è mai riuscito a farla. Vediamo gente che vuole scendere in piazza per andare a fare un referendum dove non solo questi si arrabbiano per il referendum che non è stato accettato, ma nessuno dice quanti soldi avremmo dovuto pagare per l'ennesima volta, sempre soldi dei cittadini, per fare questo referendum. Però quando una persona politicamente è al governo deve anche tentare di riformare la legge elettorale, non cercando solamente di portare in piazza la gente, così come dovrebbero farla questi qui. Dopo 20 anni sentiamo parlare di una nuova legge che somiglia tantissimo a quello tedesco, il Tedescum adesso si chiama Porcellum, Tedescum, Vitellum, Germanicum, c'è di tutto di più in questa porcheria di paese. Dobbiamo copiare da un paese che sembra avere una legge elettorale nettamente migliore rispetto a quella nostra, tutte le cose che in teoria potevamo fare tranquillamente, perché non riusciamo a prendere un'iniziativa che sia singola, che sia uniforme soprattutto e che ci possa portare un po' a livello democratico questo paese a cercare delle soluzioni completamente diverse e migliori. Questa è la cosa per cui dovremmo vergognarci, sia quelli che non hanno voluto il referendum, sia quelli che hanno voluto il referendum, che parlano perché vogliono cambiare la legge elettorale, però non dicono quanto sarebbe costato di nuovo, così come è costato il referendum a livello veneto, quello che abbiamo fatto grazie ai partiti indipendentisti e autonomisti che si sono prodigati per cogliere le firme, altrimenti col cavolo che saremmo andati a votare, come ho avuto l'occasione di dire 3 settimane fa che ero qui presente assieme al dottor Baciali, e logicamente la gente non fa mai i conti in tasca ai cittadini. Premesso questo, sinceramente a livello politico ci sono delle battaglie interne che non permettono a nessuno di poter portare avanti qualcosa, ma soprattutto mi lamento come cittadino di una cosa, direttore, e mi permetta lo sfogo personale. Sento da una parte o dall'altra, a seconda di come sono gli interventi, o sei al governo o non sei al governo, o poi ritorni al governo o poi non torni al governo, sempre questa storia di abbattere le tasse. Pagheremo di meno, le aziende pagheranno meno, eccetera, eccetera. Guardate, ve lo dico da dipendente bancario e anche da politico. Le puttanate, a quest'ora posso dire questo termine, anche perché sinceramente non sono termini miei, non sono termini che riesco ad operare, però quando uno è incazzato nero adopera questi termini qui, le puttanate che vengono dette, sia da sinistra, si dice bueain, detto, da destra o da sinistra o da centro, quello che volete, relativamente a quello che è l'abbattimento delle tasse, è la più grande cazzata che si possa dire in Italia. E sapete perché? Non c'è nessuno qui che riuscirà a abbattere le tasse in questo paese, per un unico motivo, perché tutto quello che viene incamerato dai cittadini, viene speso notevolmente di più, perché non sono le tasse che devono essere abbassate, ma sono i costi inutili che devono essere abbattuti. Le tasse non ci sarà nemmeno Dio in Italia che riuscirà a abbatterle, proprio perché spendiamo di più di quello che ci portano via dalle nostre tasche. Per cui non badate, non credete, non date il voto all'idiota di turno, ripeto, indipendentemente dal colore politico sia, che vi dice che abbatterà le tasse. Non può essere possibile, perché abbiamo un debito pubblico, il più grande d'Europa, che ci impedisce di andare avanti economicamente. E ve lo dico da economista, una
una persona che cerca di studiare un po' di economia, da dipendente bancario che vede la sofferenza della gente e soprattutto anche un po' da politico, perché sono anni che vengono sparate queste cazzate qui. Quello che voi dovete fare in maniera di poter lottare, soprattutto i veneti, è quello di diminuire i costi degli enti inutili, delle persone, degli uscieri che a Roma per 6 ore di lavoro portano a casa da 4.500 a 6.500 euro, più di quello che porta a casa di stipendio il presidente Zaia. Queste sono le cose. Un paese come Roma che vive per due terzi sulle spalle del Parlamento, del Quirinale, tutte quelle cose lì, perché tutti hanno un posticino sereno e tranquillo. È quelle cose lì che devono essere abbattute. Non ho mai visto un italiano, un veneto, che scenda in piazza incazzato nero chiedendo queste cose qui. È lì dove manchiamo un po' di midollo e un po' di forza. Noi non siamo come i catalani che loro fanno, scusate il termine poco ortodosso, un culo come una sporta agli spagnoli. Noi i veneti non scenderemo. Cosa? Però anche ma loro sono andati tanto avanti, benedetti voi, hanno preso una forza adesso, perché i catalani fanno paura, e ricordatevi che la forza dei catalani e la forza dei veneti che potrebbero scendere in piazza è una cosa irreversibile che non tornerebbe mai indietro, perché quando metti in campo un popolo che vuole un qualcosa, il popolo non lo ferma nessuno.